Quagliaruno, eppure vi vedo un poco sbianchito, un po' triste, ma che è successo? Mi sono operato gli appendicidi. Eh beh, è andato tutto bene, grazie a te. Ma qua tutto bene, ma riusciamo a andare a operare un'altra volta. Oh eh, e perché? Si sono scudato un guante dentro la panza. Eh, quagliaruno, come si diverge? A cattatavillo lo pare di guante nuovo. Ui mi pare che guante fa facendo operare un'altra volta.